Solleva il capo e osserva il cielo. L'un l'altra si inseguono le nubi, si sfiorano appena e già sono divise, perdute l'una per l'altra. Così anche noi ci separiamo, anche noi ci perdiamo in questo mondo. Abbassa il capo e guarda il mare, l'un l'altra si rincorrono le onde, si scontrano appena e già sono divise, perdute l'una per l'altra. Così anche noi ci separiamo, anche noi ci perdiamo in questo mondo.